cielo accoglierà la nube della pira di El. Molto poetico, ma verrà comunque seppellito nei pressi della cattedrale. Ah, così potremo andare a rendergli omaggio. Se lo dici. Un cuore gioioso è come una medicina, ma uno spirito abbattuto può seccare le ossa. Il maestro Bata non vi insegna le scritture? Il maestro Bata è una brutta faccia di rospo. Ed ecco l'ascia che ho usato per schiacciare una mosca. Sei lontano dal tuo rifugio. E tu hai gettato la mia città nel caos. Speravo seguissi gli insegnamenti dei tuoi dei più discreti. Non abbiamo dei discreti. Se la forca è davvero morta, forse potremmo azzardare una cauta esultanza? Ho fatto solo ciò che mi hai chiesto, Alfred. Se la corona è un peso, posso aiutarti a toglierla. Perdona il mio sfogo. Dio mi ha instillato molta passione. Quanto alla lingua, è uno strumento che non viene accordato da tempo. Vogliamo tutti il bene della nostra gente. Non è così, Eivor? Rimane il calamo. Cosa sappiamo? L'istruzione è gradualmente in declino nel Wessex. Ci affidiamo a uomini saggi, ma abbiamo trascurato lo studio della saggezza. Al calamo giova questa mancanza. Hai scoperto altro dagli scritti che ho trovato? Sì. Il calamo sta chiamando i bambini di Winchester alle armi. Ora so perché le strade brulicano di tanti bambini, selvaggi e abbandonati. Potrei scoprire qualcosa parlando con loro. Bene. Vediamoci alla taverna quando avrai finito. E cerca di non spaventarli a morte. Noi Norreni siamo i mostri delle vostre favole sassoni. Non ti prometto niente. Ti vedo, piccola. Vieni. Ho visto che hai punito davanti a tutti Selwyn, l'intendente cattivo. Ha fatto male a molti. Sì. Ha picchiato mia madre a morte. E gli ha preso il portafortuna. Non l'hai trovato? Un alberello intagliato. È tutto quello che mi resta di lei. Ma che storia triste. Prendi. Forse così starai lontana dalle strade. Per me? Oh, grazie. Vi sputo Polino. Mi condurrai dal tuo calamo. Expertini, after midnight, Lasciami stare, babbeo! Non agitarti e restituisci quella mela! Mela? Io non ho preso niente! Toglimi quelle manacce di dosso, caprone! Caprone? Brutto topo di fogna! Buone le mele, eh? Non mi basta la frutta per crescere. Hai del pollo? No, ma forse puoi dirmi ciò che sai sul calamo. Il calamo? Cavolo, come sei coraggioso! Cerca Alwyn e Wigbert. Loro sanno tutto. Tu, piccolo ladroncolo! Fatti gli affari tuoi, ficcanaso! Ho fame! Per Dio!
Darete fuoco a Winchester! Ciao, ciao, pecorone! Non puoi prendermi! Oddio! Preferirei tornare a spalare sterco a Malvern. Modernit plus, mom! Is the hungry seal? Fuoco come gli Yotu. Stava già bruciando quando l'ho visto. Oggi fa caldo, basta poco e whoosh! Beh? Ehi! Wigbert! Brutto stupido! Dammi qua, Alwyn. Abbiamo visto quello che hai preso. Cos'hai da guardare? Non saprei. Forse una vecchia che si è arrotolata nella merda con tanti altri maiali. Sei una scrofa vestita. Ora morirai! Idiota da sempre! Guai ti inseguono. E io sguscio via come un'anguilla. Perché mi stai seguendo? Sto cercando il calamo. Perciò chiedo a voi le sue api laboriose. Noi? Con il calamo? Non sai un bel niente. Ah, ma davvero? Io sono un agnellino innocente. Quelli che hai ucciso erano gli scagnozzi del calamo. Non vorrei essere al tuo posto. Se ho ben capito, mi dovete la vita. Questo qui è forte e coraggioso, forse può aiutarci. Dunque non lavorate per il calamo? Rubiamo per sopravvivere e stare alla larga dal calamo. Ma sapete dove trovarlo? Escono dalle fogne proprio come topi. Dai, dagli quello che hai preso. Forse può salvarci. Buona fortuna! E cerca di non farti mutilare, danese!
Devo cadere in trappola. Oggi non ho ancora mangiato niente. Adoro le cose belle, ma il maestro Bata dice che... Sono tutti morti e mi hanno lasciata sola. Non c'è mai da mangiare, muoio di fame! Torna indietro e brucia, vile! Un attimo, ma... Ah, mi fai pena! Pagherai per la tua arroganza! Su, Alwyn. In pochi hanno la nostra furbizia. Molti vedono il mondo con semplicità, reputandoci il sesso debole. Una chioccia che si serve di innocenti, eppure osi vantarti. Tu non sai niente. Difendetemi! Thank you.
il tuo tetto mi fa lo scudo. Cosa hai imparato e la mamma ti farà un regalo. Codarda. Usare i bambini per spiare e rubare per l'ordine. Per educarli. Dammi un bambino in tenera età e io ti consegnerò un uomo o una donna. A che servono le lettere a un bambino che potrà scrivere solo nello sterco? O la saggezza a una donna che non lascerà mai il suo focolare? Ho insegnato così tanto la piccola Halloween. L'ho salvata da una vita indegna. Troverà la luce nell'ordine, come è stato per me. Li salverei tutti, se potessi. Ma non puoi. Ne hai corrotti molti per salvarne pochi. Il mio ordine è l'unica via. Placherebbe la nostra sete di sapere se la cieca fede di Alfred fosse sconfitta. E tu cosa sacrificheresti per una conoscenza infinita? Dono incredibilmente prezioso. Perché rifiutare? Non la loro innocenza. Peccato. Non ripiescati in pace. Goodwin mi attende in una taverna qui vicino.